Scusate aspetta aspetta che ha fatto? che fai Mauro? mmmm metti le mani così è nato caiccato Mauro, su, non mi lo so se si è attaccato, si tira mettiamo anche la soffia guarda che uomo Nina, guarda che faccio uomo si ispira, si ispira più aspetta e più necessitata mmmm ma Mauro ma che stai ponzando? si no mi ha avuto un poca vaselina ah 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 resisti ma non vedo il pelo lì non vedo il pelo lì non fa la fine mia e se si muove no la eh ah ah oh f Kim m, come23 operiamo uuu P cm ma scuola ma fare ciò ti asci specialmente non mi do questo tanto e possiamo trovare troppo vai come siamo questi se dove rompere un tiro secco dove è che ti attacca? ma è tutto se sei ti baffi? non dare il leo come ride no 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 per il tavolo ti fanno un altro fermo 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 fate il 118 gente nel viso nel calco se butti l'acqua dentro cosa succede? eh? se butti l'acqua dentro cosa succede? si si dovrebbe sciogliere si vede nel peschio e basta io penso si sciolga è uguale è il gesso io ci sono stato un'ora sotto la doccia più saspetto e più saspetto ai ragazzi ve lo direi io i cigli non sono mai attaccati non male che questo è successo dopo che l'abbiamo fatto tutti che cosa cosa ma è che se doveva tagliare si è successo è il tempo è il tempo è il tempo è il tempo che è fastidio molto più fatti no ha tirato troppo questo gesso è quello che mi fa io non lo due mi vorrei eh ti capisco lascia qui un attimo si guardi che si fa mettiamolo sotto l'acqua no luca spazza questo coso guarda te lo sto levando non ti si strappano nemmeno ezzidi spazzi questo c'è ormai dopo eh ma intanto leva questo levo non si strappano, noi bisogna muoversi guarda qui hai bisogno andare ma scopo vai che ando guarda aspetta un minuto no ma se ti aspetta Mauro ti fa male lo so dio io ci sono stavo tre ore non me lo sento più te lo fai io tu resisti no leo mi fa male guarda te giusto e anche chi le andare dai il baffo è quello da pieno ieri no no io propongo per fargli il baffo lo so infilalo sotto la tronccia sotto l'acqua Adriano io li guarda con strizzare le foto di qualcuno eh amore siamo attaccati nuda no ma stai bisogno parli a fondo no stai bisogno parli a fondo Uccidimi Allora siamo finiti Fermi, fermi, fermi No, no, no Faccio la mese, l'altro po' faccio la mese No, no, ferma, no Te la sto allevando, piano Qua, qua, strisci Aspetta, aspetta, fammi... Perfondo, fammi riusciare un minuto Datti qualcosa da bordere mentre io lo tolgo Così che si vuole fare con le forbicine Secondo me Ci vuole fare... Ah, cazzo di onda Si vede di fare le forbicine? Si vede di fare le forbicine Si, con la punta si fa Questo lo hai fatto, mano Eh si, decisamente Ma no, sta venendo Lo so che sta venendo, Dio Ti mandi No, questo non va bene Si fa male Madonna, che lavoro Ora ti ho capito che ho fatto io Sì Aspetta, ferma Non ci si fa a spaccare No, cazzo Questa di sotto che mi fa a morire Ti la strappa Tu senti nulla Tira, tira Io me la so strappato No, no Guarda No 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 Io ti vorrei Non ti ho capito Lasci mi fare Guarda, più ti aspetti Più ti sta attaccato Non tu ne levi più Non tu ne levi più Non tu ne levi più Ovvio Ti metti un pezzo muio No, cazzo Ma non ci si fa a buttare una secchia Alla qua le muovo No, cazzo Ma non ci si fa a buttare una secchia Alla qua le muovo Per ora si sfilano Gli fanno male Ma non si strappano Guarda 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 Non c'è solo Eh, lo capito Eh, lo so Il dottore Dammalo Fai piano Fai piano Fai piano Che doloroso No, è sotto qui È qui sotto Sì? Non è qui Allora, qui si è strappato Tu nonno Digni La cricina si muove Vai, vede ma... Respira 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 Tazzo Dai fermo Fermo, fermo Devi far da assai Devi far da assai Vado Vai Ah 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 Dilettante Quattro fili soliti Si c'è rimasto Quattro fili soliti Quattro fili soliti Viene pigiassi Viene C'è anche il filmato Io ti volevo muovere Oh No, l'avete rotto No, l'avete rotto Non si credo Ma si fanno queste cose con il gesto Lo sai quanto costa la vasellina, Leo? Sono per morire Leo Apri il fuoco e la butto nel forno Come è? Bene Ora bene Leo Dicci Cause Lo scherzo è riuscito Lo scherzo è riuscito Lo scherzo è riuscito Lo scherzo è riuscito Dichai l'hai fatto apposta Dichai Dichai la sua Dichai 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 Grazie a tutti